in salvo in queste ore i 4 turisti veneti bloccati in Pakistan dalla valanga. Solo stamane le condizioni meteorologiche hanno permesso agli elicotteri di raggiungere i 5.000 metri dove i sopravvissuti hanno trascorso la notte. Bimbo di appena un mese muore dopo l'ultima poppata, tragedia nel Trevigiano, esame autoptico per capire cosa è accaduto al piccolo. Tocca inavvertitamente dei fili elettrici scoperti mentre nasce i fiori in giardino, 74enne padovana muore folgorata, il corpo trovato dalla figlia. Grandi navi, ieri sera l'ex ministro del Rio a Ring, su Marghera come soluzione il progetto c'è, il ministro Toninelli sta raccontando bugie, l'ipotesi Chioggia è fantasiosa. Treviso in paradiso, la De Longhi batte il Capo d'Orlando dopo 7 anni, il capoluogo della Marca torna in Serie A1, esplode la festa in città. Oggi il ritorno dei campioni, stasera a Treviso la festa ufficiale che Antena 3 seguirà in diretta con una puntata speciale di 20:10. Nel pomeriggio di ieri a Mestre la protesta di genitori, bambini e insegnanti dell'istituto Querini contro il progetto del comune che prevede la costruzione di un nuovo asilo proprio nel giardino della loro scuola. Telespettatori di Antena 3, buongiorno, ben trovati, la prima edizione dei nostri telegiornali. Dunque in primo piano torniamo a parlare della valanga in Pakistan, drammatica valanga in Pakistan. Le buone notizie sono che in queste ore sono stati tratti in salvo i 4 alpinisti veneti che erano bloccati a oltre 5.000 metri d'altezza dopo essere stati travolti ieri dalla valanga. Sono stati recuperati stamani con l'elicottero dell'esercito pakistano e portati in salvo i 4 alpinisti veneti e le 2 guide pakistane travolti ieri da una valanga mentre si preparavano a raggiungere i 5.800 metri sulle montagne dell'Hindu Kush. A Vicenza, Castelfranco e Quinto Vicentino si tira un sospiro di sollievo dopo queste ore di angoscia e attesa. Solo questa mattina, quando le condizioni meteorologiche lo hanno permesso, gli elicotteri sono riusciti a raggiungere i 5.000 metri dove i sopravvissuti alla valanga hanno trascorso la notte. I veneti Tino Toldo, 62 anni di Caltrano in provincia di Vicenza, Davide Bergamin, 41 anni di Castelfranco Veneto, Luca Morellato, 22 anni di Quinto Vicentino e il capo spedizione Tarcisio Bellò, 57 anni, anche lui di Quinto Vicentino, sono rimasti feriti. Un alpinista pakistano invece ha perso la vita. Il gruppo doveva raggiungere la vetta inviolata di 5.800 metri per costruire un centro alpinistico in memoria dell'escursionista veneta Cristina Castagna, morta 10 anni fa in una scalata. I 4 alpinisti veneti non erano nuovi ed imprese simili. Tarcisio Bellò, il ferito più grave tra i 4, in un diario aveva annotato giorno dopo giorno le tappe della spedizione senza nascondere le difficoltà nell'ascesa ai 5.800 metri. Ce la metteremo tutta per riuscire, ma questo è alpinismo con la A maiuscola, scriveva, saper tracciare una rotta tra 1000 ostacoli dove nessuno mai è arrivato prima. Adesso i familiari attendono di riabbracciare i 4 alpinisti dopo la grande paura. Allora la tragedia è avvenuta a Monastier, un bimbo neonato di appena un mese morto dopo l'ultima poppata. I funerali si svolgeranno dopo l'esame autoptico chiesto dai genitori per capire cosa è accaduto al loro piccolo. Doveva essere un giorno di festa, il matrimonio di una coppia di amici, ma per i genitori del piccolo Riccardo Muradoro si è trasformato in tragedia. La famiglia, mamma Sara, papà Emanuele e 2 figli, si trovavano a Villa Fiorita e stavano festeggiando, intorno alle 20, l'ultima poppata di Riccardo di appena un mese. Immediatamente il piccolo, nato lo scorso 16 maggio, si è sentito male, faceva fatica a respirare, aveva tutti i sintomi di una crisi cardiaca. È stato soccorso e rianimato da un ospite, poi la corsa in ambulanza per l'ospedale di Treviso. I medici hanno tentato di stabilizzarlo per poterlo trasportare a Padova, ma nonostante i tentativi dei sanitari il bimbo non ce l'ha fatta. Sotto shock Salgaredo è il paese dove la famiglia vive ed è molto conosciuta. Sul corpo del neonato i genitori hanno voluto venisse disposta l'autopsia per fare chiarezza sulle esatte ragioni che hanno portato alla morte del loro piccolo. Un'altra tragedia, questa volta vittima una anziana, una 74enne di Tombolo nel Padovano, una tragedia che arriva mentre la donna sta innaffiando i fiori. Rientrando dal lavoro ha trovato l'anziana madre esanime in giardino. La tragedia in un'abitazione di Tombolo nell'Alta Padovana. Una donna di 74 anni è morta dopo aver azionato il motorino elettrico che pompa l'acqua del pozzo del giardino di casa. La vittima, Linda Facchina, è rimasta fulminata. A trovarla il figlio rientrando a casa per la pausa pranzo. La donna, uscita in giardino, ha inavvertitamente toccato dei fili elettrici scoperti che a contatto con l'acqua hanno provocato il cortocircuito. Il figlio, non vedendo la madre all'interno dell'abitazione quando
quando è tornato a casa è uscito in giardino e ha fatto la macabra scoperta. Sul posto sono intervenuti i sanitari del SUEM che hanno constatato la morte. La salma è stata portata all'obitorio di Cittadella a disposizione dei familiari dopo il nulla osta del magistrato. I carabinieri intanto hanno eseguito i rilievi, nei prossimi giorni proveranno a chiarire l'esatta dinamica dell'incidente. Adesso anticipiamo lo sport, una pagina sulla grande impresa di Treviso, la De Longhi, il Treviso Basket che è tornata in Serie 1, è tornata tra le grandi, 7 anni dopo l'ultima avventura in A1, era ancora la Treviso targata Benetton e la vittoria ieri sera, avevamo raccontato ieri le ore della vigilia, è arrivata la vittoria 65-76 a Capodorlando, gara 3, quindi un cappotto in questa serie finale per Treviso, con una straordinaria partita soprattutto di David Logan, che ha chiuso con 36 punti, è stato MVP, miglior giocatore delle finali, con un 8 su 8 da 2 e un 6 su 12 da 3, queste le immagini dei festeggiamenti di ieri sera, dicevamo una grande partita e il ritorno dunque di Treviso in Serie A1, una partita che abbiamo seguito insieme ai tanti tifosi che erano assiepati a Porta San Tommaso a Treviso davanti al maxi schermo, e poi al fischio finale è iniziata la festa, guardiamola. Sono le 22:49 quando davanti a Porta San Tommaso esplode l'urlo di gioia dei tifosi. Dopo 7 anni il basket trevigiano ritorna in Serie A. In migliaia, tifosi e appassionati si sono radunati sotto il maxi schermo di Porta San Tommaso. Un colpo d'occhio unico, un mare di persone che ha inseguito con trepidazione l'avverarsi del sogno, sottolineando con un boato ogni singolo punto. Sullo schermo la partita dominata da Treviso, anche se all'ultimo quarto Capodorlando recuperava terreno, ma gli ultimi decisivi punti sotto canestro ridanno fiducia e la marea celeste comincia a cantare Serie A già prima del fischio finale, quando l'impresa diventa realtà. Una delle più belle Serie A che abbiamo conquistato, partendo dalla calma, ed è un corso grandissimo, è un gruppo di ragazzi che si sono, battuti sempre come i leoni. Siamo tornati al grande basket, ci siamo ripresi il nostro posto, siamo finalmente di nuovo in Serie A e adesso partono nuovi obiettivi, non ci fermiamo qua, abbiamo ricostruito il basket di Treviso. Adesso godiamoci questa vittoria fantastica. Da Porta San Tommaso partono i caroselli di auto, sventolano le bandiere e suonano i clacson per le strade. Poi un fiume di tifosi si riversa nelle vie del centro, una passeggiata nel cuore di Treviso con il cuore in festa e con la Serie A in tasca, una passeggiata trionfale attesa e sognata da tanto tempo. Sant'Agostino, Loggia dei Cavalieri, Piazza dei Signori, il colpo d'occhio della festa trevigiana è unico. Nei cori, urlati a squarciagola, si sprecano i riferimenti alla storica rivale Fortitudo e a quel derby con Venezia che i tifosi già assaporano, così come il prossimo inevitabile obiettivo. Questa è la festa di Treviso di ieri sera, il successo della De Longhi è quello di un'intera città, di un'intera provincia che 7 anni fa si è unita per costruire il sogno del grande basket e oggi ci riesce. I miei complimenti alla squadra, al coach Max Menetti, allo staff tecnico, alla società e al consorzio Universo Treviso, fatto di decine di aziende che hanno dato vita a un'impresa unica in Italia. Sono le parole
del governatore Luca Zaia di stamane, poche ore dopo la vittoria di Treviso. I miei complimenti a tutti coloro che hanno contribuito alla gioia di una intera provincia. Assieme all'Imoco Volle, ora anche la De Longhi riporta il grande sport a Treviso, ha detto Zaia, un successo costruito negli anni, non più frutto dell'impegno economico di un solo proprietario, ma il risultato dell'impegno e della passione di una intera comunità. La particolarità di Treviso è anche questa, quella di essere un consorzio, un modello davvero unico nel suo genere e che il calcio Treviso spera di poter replicare in futuro. Abbiamo visto le immagini di Porta San Tommaso, della festa di Treviso. Proprio Porta San Tommaso sarà lo scenario anche di questa sera della festa ufficiale, perché nel pomeriggio lo sbarco intorno alle 14:30 dei campioni di ritorno dalla Sicilia a Verona e poi l'arrivo a Sant'Antonino. Tornano i campioni, la squadra, insomma i giocatori, Max Menetti e i ragazzi tornano a Treviso. Questa sera ci sarà alle 20:30 la grande festa di nuovo a Porta San Tommaso con i ragazzi, con i giocatori, ed è una festa che Antena 3 seguirà in diretta con una puntata speciale di 20:10, quindi dalle 20:10, per vivere insieme a voi anche questa festa straordinaria di Treviso che torna a calcare il parquet più importante, quello che le spetta, quello della Serie A. Dicevamo delle trasmissioni 20:10, parliamo invece adesso di Ring per parlare della politica, quindi torniamo a parlare della politica e torniamo ai malumori della Lega, insomma di scontro interno, questo Salvini che teme Zaia, ce lo siamo chiesti un po' in questi giorni, malumori interni alla Lega. Bene, ieri tra gli ospiti di Ferdinando Varino a Ring anche Gian Antonio D'Arè, che dice: con Zaia ci siamo confrontati anche per le candidature, lui e Salvini si sentono spesso e non esiste alcuna divisione, anzi la loro unione dà questi risultati. Sentiamo le sue parole. Questa è una squadra che vince e non si cambia, e gli uomini, i centravanti che abbiamo sono dei fuoriclasse. No, perché il fuoriclasse Salvini e il fuoriclasse Zaia. No, perché a molti sembra il caso Tosi, no? Di qualche anno fa, di 5 anni fa. Ma no, non potete fare. Cioè Salvini ha paura della potenza di Zaia o no? Come? Cioè Salvini ha paura della potenza di Zaia su questo territorio. No. L'unico grande altro leader nazionale potrebbe essere lui. No, ma allora Salvini ha assieme a Zaia, Salvini, Zaia, Federica, Fontana, c'è una serie di amministratori regionali straordinari sulla parte più importante ed economica dell'Italia. Non si può pensare di distruggerlo e cercare di dividere un pochino su queste cose, perché non ci riuscirete mai. Ma secondo lei io non mi sarei confrontato con Zaia su qualche nome? Sì. Cioè lei dice che i candidati sia nel 2018 che l'Europea c'erano degli zaiani. Non entra mai nelle scelte politiche, proprio perché lui si ritiene un amministrativo. Penso che il prossimo segretario o comunque commissario del governo lo decide solo ed esclusivamente Salvini, lo decide ascoltando sicuramente Luca Zaia, e quindi creare il conflitto tra Zaia e Salvini è soltanto pura fantasia. So che Salvini e Zaia si sentono molto spesso e si confrontano molto spesso, quindi cercare una soluzione di rottura su questo argomento è sicuramente sbagliato, anche perché non c'è motivo di esistere. Lei ha dato le dimissioni, no? No, io non ho dato nessuna dimissione. Perché durante la campagna elettorale comunque c'era il commissario, no? Durante la campagna elettorale sono stato sospeso. Esattamente. Quindi adesso chi è? È lei? E sono ancora qua. Non dà le dimissioni. Ma ho capito, vi do fastidio? No, è quello, no, però dico, perché ci sia una decisione. No, ma lasciate che sia il mio segretario federale a trovare una soluzione. Ma è stata una puntata ricca quella di Ring, perché si è parlato anche di navi e abbiamo proposto anche un'intervista telefonica di Ferdinando Varino all'ex ministro del Rio, fautori insieme appunto nel comitatone, famoso comitatone di quel progetto Marghera, che dice Del Rio c'è, nonostante ciò che dica da tempo Toninelli. Sentiamo allora le parole di Del Rio ieri a Ring. Il progetto aveva una sua forza e una sua comparabilità con i pro e i contro di tutti gli altri progetti. Era stato approvato nel comitatone, si è perso un anno buono,
si poteva continuare invece a lavorare, e a quest'ora non staremmo discutendo di ipotesi fantasiose, ma staremmo invece cominciando a operare. Per lei Chioggia è un'ipotesi fantasiosa? Ritengo che Chioggia non sia l'ipotesi che risponde in nessun modo alle esigenze che vengono poste, perché è decentrata, perde attrattività moltissimo tutto il sistema, quindi era stata valutata, ma anche lì richiederebbe comunque un intervento importante sulle banchine, quindi tutte le soluzioni erano state studiate. La soluzione Marghera non c'è al Ministero. Cosa dice? Sta raccontando bugie, non so perché, forse non sa leggere, ma soprattutto mi dispiace perché un ministro dovrebbe avere più rispetto del lavoro che è stato fatto proprio dalle persone coinvolte. Presso l'autorità portuale c'è uno studio di diverse centinaia di pagine commissionato a suo tempo, che valutava tutti i rischi, i benefici delle diverse opzioni, quindi probabilmente avrà perso il faldone, ma basta che lo richieda l'autorità portuale di Venezia, e comunque l'abbiamo discusso per anni questo problema, quindi siamo veramente, no, se non ci fosse da piangere ci scatterebbe da ridere, perché veramente dire che ci sono 2 paginette quando ci sono centinaia di pagine di studi fatti da, ripeto, capitaneria, autorità portuale, proposte, discussioni fatte con tutti gli enti locali, io sono veramente, come dire, senza parole. Agitando questo feticcio, definiamolo così, chiaro grave, del rischio Seveso, ha ragione, spaventa la popolazione, cos'è? No, ma credo che sia appunto un'ennesima buttata di uno abituato a fare il politicante, non l'amministratore. Gli amministratori sanno che devono agire anche in condizioni difficili, per cui è evidente che se lì si deve dragare, si deve, come dire, restituire sui fondali profondità, bisogna fare le analisi preliminari come si fa in tutte le parti del mondo, ma quello è un porto, quindi non è che Marghera non è che sia adesso un parco giochi, è un porto in cui entrano navi, in cui ci sono scambi commerciali, è un porto che va tenuto vivo perché è uno dei porti che alimenta l'economia del nostro paese. Questo accadeva a Ring ieri, vi ricordo questa sera 20:10 la puntata speciale per seguire in diretta la festa del Treviso Basket che torna in Serie A1. Dopo 20:10 alle 21:30 rivedremo eccezionalmente la partita gara 3 contro Capo d'Orlando, la partita che ha ridato la Serie A a Treviso. Quindi dopo 20:10 alle 21:30 gara 3 per rivedere insieme la partita. Adesso ci colleghiamo con Federico Fusetti a Milano in collegamento telefonico per una gara di solidarietà scattata dopo il tragico incidente lungo la Triestina. È così, Federico? Sì, buongiorno da Milano. Dopo il tragico schianto di sabato lungo la Triestina è scattata una gara di solidarietà dove vive la famiglia coinvolta. Nell'incidente infatti hanno perso la vita papà e figlia di 35 e 12 anni, mentre la moglie, 37enne, e gli altri 2 figli di 6 e 7 anni sono ancora ricoverati all'ospedale dell'Angelo di Mestre in gravi condizioni, ma sembra ormai fuori pericolo. In ospedale è finita anche la cuginetta 14enne che era in macchina con loro, che pure è rimasta ferita, così come l'autista dell'autobus. La gara di solidarietà, dicevamo, è scattata per aiutare la famiglia. Il Comitato Genitori di Milano ha lanciato la richiesta di aiuto e i fondi possono essere raccolti in Piazza Moro, ma anche al Duomo e nella parrocchia di San Leopoldo. In questi luoghi sono state predisposte delle cassettine per raccogliere le offerte destinate appunto alla madre e ai figli sopravvissuti. Intanto proseguono gli sforzi delle forze dell'ordine per ricostruire la dinamica e le cause dell'accaduto. L'auto su cui viaggiava la famiglia si sarebbe scontrata frontalmente con un autobus del trasporto pubblico e si cerca di capire come sia potuto accadere. La famiglia, che viveva in Italia da 10 anni, aveva trascorso una giornata a Jesolo, al mare, e stava tornando a casa a Milano. Per il momento è tutto, nello studio. Grazie a Federico Fusetti, pochi istanti di pubblicità, torniamo subito. Altro.
Rieccoci in diretta, torniamo a Padova, torniamo alla cronaca, aggressione nel quartiere Palestro, un 63enne picchiato dopo aver protestato per rumori molesti. Picchiato da un ventenne dopo una lite in strada, una vicenda dai contorni ancora poco chiari, quella avvenuta domenica notte nel quartiere Palestro a Padova. A farne le spese un 63enne che ha rimediato alla rottura del setto nasale di un labbro. La discussione sarebbe degenerata a seguito di rumori molesti. Il 63enne a sua volta avrebbe provocato un giovane di 20 anni che insieme ad un gruppetto di amici in via Brigata a Padova stava vociando in strada. Secondo il racconto dei testimoni, il 63enne sarebbe uscito con la moto con l'intento di intimidire il gruppetto. Ne sarebbe nata una discussione violenta finita con le botte. L'uomo alla fine sarebbe stato colpito da un ragazzo con calci e pugni. Sul posto una pattuglia dei carabinieri e un'ambulanza. Adesso parliamo del settore costruzioni con il trend positivo, i dati sono di ANCE Veneto ma non sono ancora ai livelli pre-crisi, allora ci sono le richieste dei costruttori al governo. Il mercato sta andando abbastanza bene, è andato bene nel 2018 seguendo l'andamento positivo già del 2017 e le prospettive anche per quest'anno sono positive. Va però preso sempre tutto con molta attenzione e cautela visto che le politiche economiche del nostro Paese non ci danno grandi speranze. In estrema sintesi, il Presidente dei Costruttori Veneti avvisa che miglioramenti ci sono, ma bisogna fare di più. Bene dalla Regione il piano casa che ha dato nuovo slancio all'edilizia. Da inizio crisi però sono oltre 13.000 le aziende che hanno chiuso nella nostra regione. Ora deve intervenire lo Stato con lo sblocca cantieri. Va detto che lo sblocca cantieri è un passo avanti ma è incompiuto nel momento in cui non si è messo mano a quello che è la responsabilità erariale e la colpa grave per gli amministratori pubblici. Mi spiego meglio. Fintanto che resta una responsabilità enorme agli amministratori pubblici su ogni azione che fanno e il sospetto che ci sia sempre qualcosa di male dietro, questo è il vero motivo per cui non si sbloccano i cantieri. Buone notizie dalle ristrutturazioni legate alle agevolazioni fiscali che però rischiano di essere cancellate in vista di una nuova fiscalità con l'introduzione della flat tax. Questo è sicuramente una delle cose più dannose che il governo potrebbe fare. Il settore delle costruzioni ha tenuto in questo periodo solamente ed esclusivamente per i vantaggi del bonus fiscale e inoltre appunto a questo togliere il bonus fiscale e eventualmente innalzare anche l'IVA darebbe la botta finale al settore delle costruzioni che, ripeto, vede dei numeri positivi ma dopo 10 anni di crisi. A Mestre adesso con la protesta di ieri pomeriggio per difendere il giardino dell'Istituto Querini, una protesta nella quale sono scesi in campo genitori, insegnanti ma anche i bimbi. Ci piantiamo in giardino è lo slogan scelto per dimostrare con colori, disegni, striscioni la battaglia che genitori, bambini e insegnanti dell'Istituto Querini di via Catalani a Mestre intendono condurre contro il progetto del comune che prevede la costruzione di un nuovo asilo proprio nel giardino della loro scuola. Vorremmo non fare polemica, vorremmo un dialogo, stiamo aspettando un dialogo e vorremmo fare una domanda direttamente al sindaco. Che si spogliasse per un momento della sua veste di sindaco e rientrasse nei suoi panni di padre di famiglia, buon padre di famiglia quale sicuramente è, e si medesimasse in noi, di trovarci una scuola con un meraviglioso giardino per i bambini e l'anno prossimo tutto questo non ci sarà più. Nel corso degli anni la scuola è diventata per certi versi il centro, il punto d'incontro, di riferimento di una piccola comunità che si è vista arrivare come un fulmine a ciel sereno, un progetto che non condivide e per il quale sono convinti esistano delle alternative. Noi genitori dell'Istituto Querini siamo un gruppo molto coeso, molto attivo per la scuola, sempre e comunque, facciamo feste, raccogliamo fondi, compriamo del materiale per le scuole, tutto questo per il bene dei nostri bambini. Abbiamo preso il Leone d'Argento per la mia scuola va in classe A e vorremmo rimanerci. Abbiamo fatto molte segnalazioni negli anni per difficoltà delle strade, degli ingressi, mancanza di parcheggio e non siamo stati ascoltati. Però all'improvviso invece qualche decisione è stata presa. Vogliamo sentire qualcuno.
La storia di due ingegneri veneziani che nel 1800 fondarono la marineria Trieste e Muggia rivive in una pubblicazione frutto di 18 anni di ricerche. I loro nomi sono Gasparo e Giuseppe Tonello, due fratelli, grandi ingegneri, veneziani doc, che nel 1800 emigrarono a Trieste e Muggia, dando un determinante impulso alla marineria triestina e portandovi la scuola veneziana. A rendere giustizia ai due grandi ingegneri veneziani, facendo conoscere la loro storia pressoché ignota, ci ha pensato un libro pubblicato da Franco Tonello, anch'egli parente alla lontana dei due benemeriti ingegneri. Le persone sono state effettivamente coinvolte e interessate. L'idea di fare questo libro è stato dopo un mio piccolo viaggio a Muggia e a Trieste. Il libro è stato presentato nella sede della Società dei Carpentieri e Carafati, cui Giuseppe era molto legato tanto da lasciare la sua eredità, con sede a Castello. Tra i relatori sono intervenuti, oltre all'autore, Massimo Tommasutti e il professor Giampaolo Borsetto, alla presenza del presidente della società, Cesare Peris. La pubblicazione del libro è stata anche l'occasione per ricordare la storia di questa benemerita società, ancora oggi viva e attiva, ricordando come il cantiere di San Giuseppe avrebbe bisogno di un importante rilancio e restauro con importanti investimenti economici. E soprattutto questo importante patrimonio della marineria veneziana, con maestranze e carpentieri, debba rimanere vivo. Ho trovato che i due personaggi qui descritti, di fatto a Venezia non se ne parlava. Ho fatto una ricerca annosa per mettere insieme dati e personalità di costoro, spero che questo libro possa rispondere. Siamo in chiusura, gli appuntamenti con la programmazione, ore 13 fra pochissimo per parlare di salute con l'ULSS 2, poi ve lo ricordo questa sera 20:10 una puntata davvero speciale perché seguiremo in diretta la festa ufficiale dell'Onghi Treviso Basket con i campioni che tornano tra poche ore. Questa sera a Porta San Tommaso ci sarà la festa ufficiale del Treviso che torna in Serie 1, la seguiremo in diretta con una puntata speciale di 20:10, dopo 20:10 alle 21:30 su Antenna 3 rivivremo proprio gara 3, la gara che ha dato a Treviso questa grande vittoria. È davvero tutto, vi lascio le previsioni del tempo, grazie per averci seguito, arrivederci. Ben ritrovati al meteo. Alta pressione sulle nostre regioni, martedì 18 giugno sarà un'ennesima giornata con il bel tempo e il caldo. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto sarà ampiamente soleggiato su tutti i settori, sarà sereno o al massimo poco nuvoloso su tutte le province. Al pomeriggio sarà possibile qualche temporale sui monti. Temperature minime tra 19 e 22 gradi, massime comprese invece tra 28 e 32 gradi circa. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove la situazione sarà simile, sarà infatti una giornata soleggiata con il cielo che si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso, con qualche occasionale acquazzone sui rilievi a partire dal pomeriggio. Temperature minime tra 20 e 22 gradi, massime oscillanti invece tra 26 e 32 gradi. Uno sguardo infine al Trentino Alto Adige, dove sarà il bel tempo a dominare, infatti sarà ampiamente soleggiato su tutti i settori, ma dalle ore pomeridiane non si esclude qualche piovasco a carattere sparso. Temperature minime tra 17 e 18 gradi, massime comprese invece tra 32 e 33 gradi. Bene, dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. Arrivederci.